Io parlo e nessuno mi sente, nessuno mi crede, sparlo. Le parole escono come pidocchi dai capelli, chissà chi me li ha mischiati. Nessuno mi crede e nessuno mi avvicina, la gente si scosta. Lo sento nell'aria, che succede? La voce della tempesta la porta il vento. Raccoglietevi la biancheria, i bambini. Fra poco piove si stringe il mio cuore, sparlo. Il vecchio passa e si fa il segno della croce. La donna, seduta davanti la porta, ride. Muove gli occhi da un lato e dall'altro, gira la testa, sembra contenta. Invece la notte le busca. La morte. La più lontana io me la sento sopra le spalle. Vorrei avvisare i popoli stranieri, la gente del quartiere. Soffoco, mi manca l'aria. E certo oggi, o domani, la terra trema, un uomo sbadiglia, si arrabbia, ha un dolore dietro la porta e bussa. Il mondo sta soffrendo, me lo raccontano gli uccelli. Anche quando dormo sento le finestre che si lagnano. I fiori sul balcone nascono e muoiono senza camminare. Dalla stanchezza calano la testa al sole. Abbaia un cane, porta bene. Ma bene o male, il tempo sfugge e nessuno mi crede.